Come mettere così la lingua italiana su Frostpunk 2? Ovviamente se lo hai comprato e te lo ritrovi così nella lingua tipo tedesco, spagnolo, francese, possiamo metterlo in italiano senza nessun problema. Ovviamente dobbiamo entrare così nella cartella del gioco, quindi vai nel percorso file del gioco e apri il percorso file. Entriamo direttamente sulla cartella engine, vai su binaries third party, andiamo nella cartella del steamworks, steam versione 1.64 ed eccolo qua. Se ti ritrovi così un file steam.emu.ini, scendi fino a giù fino a trovare così language da english, metti così italian, vai su file e salvi così il file nella sua cartella. Ovviamente se c'è invece un altro file che si chiama flt.ini è la stessa cosa, entri così nel file e cambi così la lingua. Di solito questo settaggio funziona veramente su tutti i giochi che hanno la lingua italiana incorporato, però per modificarla bisogna fare tutto nella sua cartella. Quindi per altri problemi ancora puoi commentare sotto al video e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao Ciao Ciao